anche a Roccella è arrivato il gruppo delle sorelle Marinetti, che si è esibito ieri sera al Teatro al Castello. Sono un trio maschile di attori e cantanti, il cui nome si rifà a quello del caposcuola del futurismo, Filippo Tommaso Marinetti. Si sono messi con dedizione e talento a servizio di un progetto di recupero del repertorio della canzonetta swingata, composti da noti autori degli anni 30. Come Il pinguino innamorato, Ma le gambe, Tulipan e La gelosia non è più di moda, eseguito originariamente dal trio Lescano, che fu il primo gruppo vocale femminile in Italia a cantare con la tecnica del canto armonizzato. I loro nomi d'arte sono Turbina, Elica e Scintilla, rispettivamente Nicola Oliveri, Matteo Minerva e Marco Lugli, selezionati con un casting dall'autore e produttore Giorgio Bozzo. Le loro performance sul palcoscenico sono state accompagnate da musicisti jazz, Christian Smith al pianoforte, al quale è stato affidato per la preparazione delle parti vocali, e per la sezione fiati Alberto Ferrari al clarinetto e sax contralto. Ha cantato con loro anche Valentina Gullace, originaria di un piccolo paese della Calabria, Polistena. Un mix di simpatia e bravura che ha allietato il pubblico e dato momenti di spensieratezza con grande dedizione, e a fine serata hanno invitato il pubblico a farsi le foto con loro. Il sole, l'uccino della rabbia, preso il volo.